I miei fiumi di Giuseppe Ungaretti Mi tengo a quest'albero mutilato, abbandonato in questa dolina che ha il languore di un circo primo o dopo lo spettacolo e guardo il paesaggio quieto delle nuvole sulla luna. Stamani mi son disteso in un'urna d'acqua e come una reliquia ho riposato. L'isonzo scorrendo mi levigava come un suo sasso. Ho tirato su le mie quattro ossa e me ne sono andato come un'acrobata sull'acqua. Mi sono accoccolato vicino ai miei panni sudici di guerra e come un beduino mi sono chinato a ricevere il sole. Questo è l'isonzo e qui meglio mi sono riconosciuto una docile fibra dell'universo. Il mio supplizio è quando non mi credo in armonia ma quelle occulte mani che mi intridono mi regalano la rara felicità. Ho ripassato le epoche della mia vita. Questi sono i miei fiumi. Questo è il serchio al quale hanno attinto duemila anni forse di gente mia campagnola e mio padre e mia madre. Questo è il nilo che mi ha visto nascere, crescere e ardere d'inconsapevolezza nelle distese pianure. Questa è la senna e in quel suo torbido mi sono rimescolato e mi sono conosciuto. Questi sono i miei fiumi contati nel lisonzo. Questa è la mia nostalgia che in ognuno mi traspare orché è notte che la mia vita mi pare una corolla di tenebre. Questa è la mia vita. Questa è la mia vita.